Allora, salva a tutti, buonasera, buonasera, a grande richiesta, oggi sono tornato apposta per venire a fare la vera ribollita D'anno sbagliarsi diciamo con la minestra di pane, questa è la ribollita, tipi a Fiorentina la faceva la mamma del bibabbo, il nonno della londa C'ho il pane da fermo e me l'avanzato a un capodanno del 91, c'è chi ci mette l'osso e la spalla di presciutto Vedete, io ho preparato appunto diciamo il lardo, diciamo, la lautenna, la lautenna gli dà sapore e caratteristico Allora, questa è la cotenna proprio di maiale, con il dito sudici o l'ercio, lo andate a appoggiarlo diciamo proprio su tutti gli ingredienti Questo è il soffrittore, la carota, il triccio, il sedano e la cipolla Mi raccomando, le mani sempre sudici, che proprio per dire, sono stato al Cairo, ha fatto una cata e non mi sono nemmeno levato le mani Proprio prendete questa spezia, non si sa che gli è, e sempre con il dito lo andate a contare Uno, due, tre e quattro, sopra, appoggiarlo sull'unto e poi dopo ci si pulisce addosso, su mobili, su, su... Vedete, i barattoli essenziali degli famosi fragioli della rotonda di fragiolo di Pistoia Allora, un famoso barattolo di pomodoro di Narnali Le famose patate di Campo di Marte, di Campo di Marte a Firenze, vedete Andare, l'ho messa in questa ciotola di cane, perché diciamo gli dà più sapore la saliva di cane Appoggiamoci la mano sopra, vedete, le unta, si gestudisce Io ce la voglio appoggiare perché appunto l'amido, l'amido fa buona la pelle Allora, andiamo a soffriggere il nostro lardo, gli dà sapore e andiamo ad aggiungere i nostri, i nostri odori Gli odori, i tritauti odori, vedete Sette più cagliate d'origano, vedete Allora, se c'è qualcuno, gli arrivi qualche cosa, me lo vengi, me lo dici Gli pigli, gli tiro una facestata e gli spacco il cranio Con pancare Con pancare L'origano ci va, ci va nella lebollita, perché lo dico io Perché ci ha, e si va a rimestare Così Una volta versato i fagioli, si va a prendere la ciotola dell'acqua di gatto Tanto ci sono avuto a cambiandene E si va a svuotare dentro i tegami Perché gli fa buono l'acqua, andrebbe il gatto, diciamo Gli rimane, diciamo Ha visto andato a fare il muro, no? Gli fa buono, gli fa buono Si va a mettere le nostre patate Tagliate a pezzettini precedentemente E si va a rimestagne Aggiungete il nostro cavolo Il nostro cavolo, presso e coltivato solamente con l'acqua dell'arno L'acqua d'arno è il più buono Che c'è, ah, ci piccia le pante gara Gli dà, diciamo, gli dà qui trucchetto La vitamina in più all'acqua Ma adesso andiamo all'impiantaggio Vedete, gli ha fatto tutto il sughino Ti broda, te la sbroda Che spettavo Poi ci si va a mettere il pane Il pane da fermo E va, diciamo, a assorbire l'acqua in eccesso Comunque fa tutti i porcati Che non gli ho visto fare Questo non è peggio Ah, con il dito, mi raccomando Si ammette questo pane toscano Pane toscano rigorosamente sciocco Vedete, con il dito uno e tre Ah, che spettavolo, ragazzi Che spettavo, non ci ha fatto più a fare questa mucina di cazzo Ma la cacchetta Ma, insomma, se non ci avesse messo l'oliglia Forse una cucchiaiata gliel'avrei vada